Ohi Luca! Grande! Sì sì, a posto qua. Oh, mi raccomando per il video di Capodanno, eh! La solita tamarrata del cazzo! Mi raccomando, eh! Quest'anno farei qualcosa di diverso, un po' più tranquillo, senza tutta questa tamarraggine, no? Mi raccomando, eh! Oh Luca, ciao! Auguri, buon Natale! Sì, ciao, auguri anche a te! Senti un po', ma siamo al 28, ma il video? Che video? Ma come quale video? Il Capodanno di La Tisana! No, guarda, quest'anno lo facciamo diverso! Luca, senti ma, il video del Capodanno di La Tisana? Ecco, a questo proposito... Dai cazzo! Pensavo di fare qualcosa di diverso quest'anno. Wey, ciao Luca! Il video della Tisana quest'anno, ti raccomando, eh! Lo voglio tamarrissimo! Certo, sono in discoteca proprio in questo momento! Ti fido di te, eh! Ma vaffanculo, guarda! Ma ascolta, sto preparando, sei noi bikers? Gente tosta! No, ho visto che non hai ancora caricato il video... Tu po' che aspetto! Ma arrogante! Certo, ignoranza, casino... Sì, sì, lo sai che io amo il casino! Arroganza! Tosti! Come noi bikers! Non è che stiamo qua a scherzare! Tosti! Ciao Luca! A Bolzano, non fate un casino in confronto! No, no, sto facendo le scale! Sei un finto DJ! Certo! E anche Fadi, stasera qua con noi! Mi conosci? Io il Capodanno lo farei solo in un posto ignorante brutto, no? Senti il video? Però, Lu, bello ignorante, eh! Lo so, qualcosa di un po' più tranquillo, non deve essere per forza sempre così tamario, no? Ma certo che sono sul pezzo, tranquillo! Mi serviremmo ancora qualcosa di tamarro per festeggiare! Se lo facessimo in un resort extra lusso con la spa! Tamarro! Io in una spa! Ma figurati! Ma figurati! Se vado in un resort extra lusso con la spa! Ma figurati! Pronto? Tamarrissimo! Come sei bravo a farlo tu! Sì, tamarro! Ah, che senti in tempi brevi anche! Oh, mi fido di te, eh! Mi raccomando, dai! Sì, sì, ignorante lo facciamo! Sono già qui in discoteca a fare i preparativi, guarda! Davvero! Anche a te volevo dire che quest'anno farei qualcosa di diverso! Un po' più tranquillo! Ma poi a Capodanno non eravamo dei Fustenberg? Ma va là i Fustenberg! Noi andiamo in spa! Caro Luca! Presidente! Capodanno alternativo un cazzo! Mi raccomando, attivati immediatamente e dacci un video! Ignorante e tamarro come ogni anno! Auguri, Presidente! Auguri! Ti ho detto ignorante! Ma no! Ancora più ignorante, dai! Ci penso io! Capodanno alla Tisana! Ma insomma, quest'anno siamo a Peschiera! Capodanno! Chao! Chao! Preciano! очку! Capodanno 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 Capodanno